e ciao ragazzi bentorni a questo nuovo video ragazzi siamo su minecraft the bad words ragazzi pronti per pronti per fare i culi sugli ipixel il mio premium ragazzi siamo illy white c'è scritto copriamo ora il letto di regno ok questa mappa non ho mai giocata credo che è nuova ragazzi io so giocare un pochino alle bad words per voi sono un hub non mi offendete tanto tranquille per ora copriamo il letto così io so io prima lo copro il letto prima di bardare non so io non parla devo guardarmi tranquilli prima vanno a fare il ponte al centro o dai davanti ma per me è meglio l'ho tenendo sicuro ok ok ho 7 ok pronto per fare la spada di iron ok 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 ora andiamo a fare il ponte o no il ponte al centro fuori dalla classe a scuola c'è un bambu mare avevo il mare ok non c'è nessuno più coglioni se la facciamo ce l'ha fatta ce l'ho fatta andiamo dai rosa andiamo dai rosa ragazzi non sta vicini non sta vicino rompi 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 ok rotto ragazzi rotto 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 andiamo subito a uccidere questa è una solo come vedete ok andiamo Andiamo a uccidere Andiamo a uccidere Andiamo a uccidere Ce la devo fare Ce la devo fare Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ciao Pink Ciao Pink Non mi ha accorto di me Non si è accorto di me Oh dammi tutti gli smeraldi stronzo Dammi tutti gli smeraldi Dammi tutti gli smeraldi Fil di puttana Sei smeraldi Che sei smeraldi aveva Ragazzi proprio Ora 7 Ragazzi non ci credo Se si vince Perché Se si vince Se si vince Non mi ha accorto davvero I diamanti Mi avevo promesso io un video Mi avevo promesso io fare un video Come si potrebbe dire Un video Io ho fatto il volume L'abbasso tutto perché Ho quello che non ci sentiva Ok No TNT Ora ci potenziamo un po' L'armatura Ok Con questo si serve Due smeraldi Un gioco Pim Troppo Due smeraldi Ogni giorno uguale è sempre quello Io non mi lamento Sto bene dove sto Ok Io sono già pronti con l'amuto di diamanti Però mi servono altri diamanti Per fare full diamant Ehm Full diamant Io mangio tutto non ti lascio avanzi Io mangio tutto non ti lascio avanzi Che culo Che culo ragazzi Che culo Che culo Che culo Ragazzi io credo che questa mappa è nuova Ragazzi mi immaginate che ora troviamo uno youtuber che sta giocando Proprio Ok Bisogna andare dai grigi Ok sta coprendo il letto con dovere Ma ora Ora si distruggerà il letto Ok Distrutto Cazzi tua Cazzi tua Cazzi tua Ramoris Dove è andato? Dove è andato? Era prima venuto da base sua Dove è andato? Dove è andato? Non ci credo I grey sono distrutti Questa era dei grey mi sa Erano distrutti Vabbè Facciamo la shop des Shop des Facciamo Ok Pronti Pronti per fare i culi Pronti Però non siamo l'arte Però ragazzi Vedevo che era l'ho gufata Un po' marionetta Questi qua mi vogliono fuori Io ho mandati più Sono un piccolo selvaggio Per te Ok C'ho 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 Un punto Ai smeraldi Mi sa che qui c'è Il mio amico Dice calma Che non mi sbaglio Si smeraldi Ragazzi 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 Mi posso fare O mi sa La spazio di diamante Così mi posso diventare Il full diamante Ragazzi Questo primo video Dove da Questo primo video Che Che io sono premium Perché quello Il mio premium Premium Ragazzi Perché Un mio amico Quelle volte Mi aveva prestato Degli account L'uno Mi avevo ridato Perché Solo per fare Un video E l'altro Solo per fare Solo per fare Un video Quella la skin Di Kendall Che lui La mia notazione Tutti i video Sotto Che mi avevo copiato Invece Non l'avevo copiato Il video Col cavolo Lui che E lui che Me l'ha prestato Con quella skin Mica io E con quella Texture pack E anche con quella Quella texture pack Sempre Da solita Ehm Aveva prestato L'account Quindi Ecco perché Ho giocato Sulla pixel Questa invece La mia prima Prima Con la mia skin Creata A me Quindi Ok Prendiamo M del bell M del bell Tutto a posto Ecco il piccone Su Ragazzi Per ora Nessuno ci ha rotto Il coglione Nella nostra base Ci manca Il red Ok E' distrutto Ok Ci manca solo Il yellow Ci manca solo Il yellow Ragazzi Ci manca solo Il yellow L'ultimo C'è Il yellow Buona Questa partita Ti distruggo il lettino Sono in lana Sul serio Non ci credo Non ci credo Vabbè Sono Ora mi sa che deve venire inizio nella base Ecco l'ho visto Sta andando nella base degli acqua Ok mi sa Ok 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 Ecco Muore ma stronzo Muori stronzo Muori stronzo Muori stronzo Nemmeno con la spaglia In davanti Vittoria Vittoria Ragazzi Vittoria Vittoria Pronto Bella Vittoria Io mangio tutto Non ti lascio avanti Bella Vittoria Io mangio tutto Non ti lascio avanti Io contro sti bastardi Sempre un passo avanti E la siamo venuta Corro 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 Non sto più avvoltarmi Clic Apriamo qualche baule Dai ragazzi Poi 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 eccoci qua ragazzi con questo è davvero ok facciamo un po' ora ragazzi questo è Edward può finire qui e Don Tore va a castiglio un po' e niente ragazzi bella